Buongiorno a tutti, ben arrivati a Paluzza. Andrea pensava di liberarsi di me quest'anno, però ce la fa solo in parte e quindi benvenuti. Salutiamo la nostra banda che ormai ci accompagna da 3 anni, giusto? Bene, allora facciamo fare ancora quei 5 minuti, non di più, l'ultimissimissima. Quindi il pubblico è con noi, i Disco Stajere. Ad ospitare le 13 contrade che parteciperanno al Palio Gassia-Rogioles 2019. Iniziamo dagli amici austriaci di Küçük. Questa bellissima sfilata qui a Paluzza in questo 2019 siamo in compagnia degli amici austriaci e c'è con noi anche Walter il sindaco. Prego Walter, che lui è un amico della Carnia, è uno che insomma è sindaco. Io ero bambino, lei era sindaco, adesso è ancora sindaco, ma quanti anni è che fa il sindaco? Sì, allora saluto tutti del comune di Küçük. Per noi è un grande piacere essere qui oggi, la seconda volta con il gruppo Küçük. È un grande onore per noi e speriamo che tutto va bene. Allora la domanda, sono 23 anni sindaco. 23 anni, un applauso a questo sindaco, vuol dire che ha fatto bene, sta facendo bene per la sua comunità. Allora sindaco, ci dica quali sono le peculiarità, insomma quello che si trova a Ketchup Mountain, qual è le attrazioni e la cosa più importante che ha questa comunità e naturalmente poi anche la Carinzia. Allora noi siamo un po' simili come i canici, perché siamo come confini, abbiamo tante relazioni in Italia, soprattutto in Friuli e Carnia. E diciamo le cose importanti per noi che mangiamo volentieri, beviamo volentieri, abbiamo una buona infrastruttura, una buona birra, abbiamo tutto a casa, abbiamo la prima slow food nella regione Alpe Adria, allora per noi è molto importante per lavorare per il futuro. Allora andiamo con la contrada numero 2, andiamo nella frazione di Timau e insomma una frazione un po' particolare perché ha tutto un suo regolamento, ma ci spiegherà bene tutto quanto Daniela. Andiamo con il Granducato di Casali Sega. Granduca, allora lei che un attimo ve lo dico anch'io, allora Granduca Giordano I Muser, Par Taisha. Allora Granduca, intanto ci presenti le persone che le danno una mano e coinvolgono questo Granducato. Allora, il mio Granducato
nostro Granducato, perché usiamo sempre il plurale Maiestatis, è composto da tutti i sudditi, ma oltre ai sudditi ci sono, e sono graditi, i viandanti e i foresti. A tutti i viandanti e foresti noi diamo un permesso di soggiorno, che ho qui, nel quale concediamo di poter stare nel Granducato per 24 ore, da mane a vespero, e possono anche naturalmente dormire nei fienili i bipedi e nelle stalle i quadrupedi. Giorgio, il nostro Giorgio Morocutti, giocherà in casa perché la prossima contrada che arriva in piazza 21-22 luglio è la contrada di Liushul e Tausie! Federico, a te il microfono, vai. Grazie, sembrava che volevi fare tu la presentazione. Allora intanto buongiorno Paluzza, un applauso a questa contrada Liushul e Tausie, è la contrada all inclusive. Abbiamo 64 associazioni e siamo in 52. Allora, 365 giorni all'anno, fienagione, galline, tacchini, serre e per esempio cosa c'è qua in giro? Perché basta trovarli. Allora abbiamo il presidente dei donatori di sangue, ciao! Buongiorno a tutti. Quanto sangue doni all'anno? Io, 2 volte all'anno. 2 volte l'anno non è male, però è un presidente, dovrebbe aumentare. Poi abbiamo un bar, abbiamo qua il responsabile del circolo Insieme Liushul, ti chiami? Ed è bello gestire in un bar in un piccolo paesino? Sì, un po' di difficoltà, ma Si tira avanti, insomma. sì, quando va. È un circolo che comprende tutta la popolazione. Abbiamo anche, se lo trovo, perché dovrebbe essere qua giù in fondo, abbiamo anche la protezione civile, Roberto Maso, buongiorno. Com'è coordinare una squadra di protezione civile al Sullo? Ottimo, non è male, grazie. Allora, un'ultima cosa, dimostriamo che siamo 100% carnici qua. Siamo carnici fino all'osso. Prendiamo uno a caso, questo qui. Ciao, come ti chiami? Potrei beccare proprio quello di Vicenza. Osto! Non si può. Va bene, un applauso alla contrada di Liushul e Tausie. Bravo Chicco, bravo, poi bisogna dire che allora quest'anno non abbiamo fatto una rappresentazione perché ci stiamo organizzando per il prossimo anno, perché noi come possiamo ogni anno fare qualcosa di diverso, abbiamo fatto la sfilata. Ora mi sembra che come erede potrebbe andare bene, no? Federico insomma è giovane, ha 17-18 anni, dove 19 e quindi però lui, volevo solo dire l'ultima cosa, poi lasciamo insomma sfilare questa contrada. Lui è anche l'artefice di Radio Tausia, una radio via web da Tausia, insomma, con le sue trasmissioni, con la sua simpatia. Ecco, allora quindi un po' di energia nei piccoli paesi c'è e questo è quello che porta avanti la Carnia e tiene la Carnia in alto. Grazie, grazie alla contrada, un applauso e in bocca al lupo naturalmente per i giochi e per tutto. Siamo alla contrada numero 4, rientriamo nel comune di Paluzza, siamo proprio in centro e abbiamo con noi la contrada di Pardaur. Giovanni, raccontaci un po' di storia, un po' di passato
col passato, questo lo conosciamo, vai col passato. In italiano Bisogna parlare italiano perché abbiamo ospiti da tutto il mondo. ospiti internazionali. Compreso il Granducato. Allora, noi siamo la contrada più giovane del paese e siamo nati circa 40 anni fa, ma abbiamo una storia. No, non è no. Allora, praticamente qua a Paluzza, zona alta, c'erano due contrade molto agguerrite fra loro. La contrada di Vicente e quella di Somaville. E allora, per evitare discussioni che il confine regnò che no, allora hanno deciso di creare la contrada di Barberwood proprio tra le due contrade rivali, e quindi noi abbiamo questo compito di mantenere la pace e l'amore nel paese. Ah, quindi avete il compito proprio di mantenere la pace e l'amore. Come la nonna che non sorte. Quest'anno ti manca? Dinense. Luca, sì. Abbiamo forze internazionali. Avete anche le forze internazionali, vedete qui a Paluzza siamo anche international e quindi portiamo avanti i nostri piccoli compiti. Allora, A te il compito di presentare la nostra contrada, ma noi siamo, come dire, esterni a tutto ciò, e quindi la contrada di Somaville accompagnata da Somprat. Vuole salutare con un abbraccio immenso attraverso un ricordo che è ancora qui con noi, anzi dovremmo averlo da qualche parte, perché lui era sempre qua con noi, girava sempre con silenzio, con presenza, con capacità di essere ovunque. Guarda, gli assomiglia. Con capacità di essere ovunque, perché lui era ovunque e lui è ovunque. E io penso di poter dire che oggi la nostra contrada, che lui amava fino in fondo, dentro la terra, dentro quel bosco bandito dove gli era scappata, pensate, anche una pecora, e girava per quel bosco bandito. E allora noi oggi vogliamo, in modo meraviglioso, come faceva lui, con la sua dolcezza, con la sua capacità di dire in modo silenzioso tutto quello che c'era dentro di lui e dentro ognuno di noi. E allora ringraziamo Lele, ringraziamo per tutto quello che ci ha dato. Emanuele Plazzotta è con noi e noi lo vogliamo stringere in un abbraccio universale di una terra, di una contrada, della gente che lui ha sempre amato, e noi lo ameremo per sempre. Grazie Lele. The show must go on, e quindi noi siamo pronti dopo Somaville e Somprat, anche loro con questi costumi veramente straordinari, con tanti bambini, anche in sfilata uno deve essere anche il mio da qualche parte. E allora andiamo alla contrada di una frazione di Paluzza, alla contrada di Clewles. accanto al Granducato. Accanto al Granducato. Allora, siamo insieme a Ursula e Tullio che ci raccontano l'agricoltura di Clewlis. Poi a Clewlis si sa, siete in tanti, siete giovani, le famiglie rimangono, un paese vivo. Sì, buon pomeriggio e benvenuti al Palio. Allora abbiamo portato un po' di prodotti. Ma infatti volevo dirti, ma che cosa hai portato qua in questa carriola artigianale, insomma, voglio dire, del passato? Sì, esatto, carriola del passato con dei prodotti anche del passato, genuinità del passato. Abbiamo il nostro grano turco, dimensioni come vedete ridotte, sperando di riuscire a fare una polenta a fine anno, le patate, la nostra swaine, stegoline particolari, sapore indefinibile. E poi c'era una particolarità nella nostra fazione, c'era un angolino nell'orto, 1 metro quadro dedicato a una cosa molto riservata. Emanava degli odori, dei profumi che si perdevano e incuriosivano particolarmente i villeggianti che venivano a Clewlis. Ursula, che cosa c'era in questo metro quadro? Allora ascoltiamo la mamma che ci dice proprio che cosa c'era. Allora, c'era sicuramente
sicuramente le erbe per fare i gialcions. Il gialcions, pasto tipico di tutta la Carnia, anche a Clarins li facevano nelle giornate di festa, che potevano essere il matrimonio, un qualsiasi battesimo, comunioni. Era il pasto semplice per la festa. Allora, ringraziamo questa contrada di Clarins, giovane, con tanti giovani e con tanta speranza per la nostra Carnia. In bocca al lupo anche a loro e buon divertimento. E noi andiamo avanti con la prossima contrada che rappresenta un comune limitrofo al comune di Paluzza. È con noi questo pomeriggio per la terza volta, quindi stanno facendo un po' di esperienza. L'anno scorso sono arrivati anche secondi nel palio, quindi insomma, no, le contrade di Paluzza devono cominciare ad avere un po' di paura di questa contrada che è Sudri. Allora, voce a questa bella signorina in questo Sutrio ormai famoso per i borghi, è vero, e per l'albergo di Flusso. Allora, Sutrio è situato sull'antica Giulia Augusta. Si presenta con un centro storico ben restaurato, con tipiche case in pietra e viuzze strette e lasticate. È un paese molto attivo grazie all'Afroloco e all'albergo diffuso, che, aiutati da numerosi paesani volontari, propongono feste ed eventi tutto l'anno. Le più importanti sono sicuramente la magia del legno, la prima domenica di settembre, e borghi presenti, da Natale all'Epifania. Domenica 1 settembre vi invitiamo a Sutrio per riscoprire la magia del legno, scultura, intarsio, restauro, pirografia, lavorazione del legno in tutte le sue forme e sfumature. In ogni cortile sotto ogni antico porticato del paese, falegnami, artigiani, tagliatori, scultori mostrano l'abilità del loro mestiere, lavorando davanti al pubblico. Ha una frazione che è un po' così situata sulle pendici più alte delle nostre montagne, verso il Monte Paularo. Parliamo della contrada del borgo di Naunine. Allora diamo naturalmente la parola a Carlo Cimenti che ci fa conoscere questa borgata qui di Paluzza, di Naunine. No, arriviamo dalla piccola frazione della Vallata Treno. Abbiamo 60 abitanti attualmente e come vedete la rappresentanza è adeguata a questo numero. Nonostante questi pochi abitanti che abbiamo attualmente, dobbiamo vantare le famiglie più importanti della Vallata. La novità di quest'anno, quindi dobbiamo accoglierle con un applauso particolare. Abbiamo con noi per la prima volta la rappresentanza del comune di Cerciovento, ovviamente Ciurciuvin.
raccontarci un po' di storia di questa film. Sì, buonasera a tutti, grazie dell'invito agli organizzatori del Palio, grazie veramente. Siamo contenti di partecipare, per ritornare dopo tantissimo tempo a partecipare al Palio Paluzza con gli amici di Paluzza e con le contrade di Paluzza. Cercevento è pieno di Montepettegna, 700 persone, 700 abitanti, paese stupendo, ricco di molte case storiche, ricco di tantissime tradizioni, l'Angelo Circus in primis, che viene fatto il mese di giugno, la festa delle erbe, la via della Bibbia già accennata, che sta arricchendo il paese di moltissime opere d'arte che vengono poste sulle facciate delle case e che ci permette di intraprendere un percorso anche architettonico, culturale e turistico. Cerchiamo di offrire qualcosa di diverso per chi viene a sciare sicuramente solo folgolando il posto di Arabasletto d'inverno, e cerchiamo di dare anche a chi viene in queste stupende valli a cercare il fresco dell'estate dei percorsi che vengono, cioè ci vengono le persone, camminano, ammirano i quadri che sono esposti, ammirano le moltissime case storiche che ci sono nelle due frazioni, fra Cercivento di sopra e di sotto, e niente, dopo noi siamo qua, siamo venuti a presentare i Kramars, perché questa è la storia della nostra gente, dei nostri nonni che partivano con la trascine, con questa cassettiera, e marcavano le montagne e arrivavano fino in Germania. Infatti Cercivento è molto legato al paese di Bershich in Germania, proprio per questo scambio culturale di Kramars, perché tanti Kramars, specialmente in Cercivento, sono andati in Germania, a Bershich, dove qualcuno dopo si è sposato, ha fatto il sindaco anche per restare in tema, no? E niente, c'era questa fonte di guadagno importante per la Valle del Bur, perché i Kramars sono stati impieghi che portavano oltre a denaro che serviva per comprare posti, per aggiustare scuole e case, anche una cultura diversa, una cultura nuova, ed erano quelli che giravano un po' il mondo. Pertanto con loro noi abbiamo fatto veramente un salto di qualità, questa valle fra il XVI e il XIX secolo. E adesso questo onore di essere stata annunciata per 2 volte, ci sarà un motivo, e quindi siamo pronti ad accogliere la contrade di Cente! Vuole ricordare così le nostre donne, le genti dei nostri paesi, e in particolare mi soffermo su cosa abbiamo portato. Oggi Cente vi farà vedere cosa in una famiglia del dopoguerra poteva portare il sostentamento, e facendo cosa? Non avendo nulla da mangiare, le nostre nonne, e io vi dico mia madre e mia nonna, sono partite da Paluzza con questa luce, con questi corredate del corredo di mia madre, e passarono per il Monte Resto, sono andate fino a Spilimbergo, da dove hanno barattato per l'unitale dell'anno turco, per poter poi sfamare la famiglia, hanno guardato parte del corredo, che è un avanzo, questo qua, intatto, e a memoria così dei nostri nonni e delle nostre madri, volevo farvi presenti che ancora oggi nelle nostre case, a ricordo loro, abbiamo ancora il corredo noviziale integro. Siamo giunti alla conclusione della sfilata con l'ultima contrada, in realtà poi sono 2, rappresentano l'abitato di Casteus, ed è, come buona tradizione, a sfilare per ultima la contrada che ha vinto il Palio nell'anno precedente, nell'anno 2018.
E quindi Place e Ville. ma permette tra Gaioli un punto di riferimento anche secolare ipocastano che troviamo a Costeon, che è un punto di riferimento che ci parla della nostra storia. Il grande Ippocastano rievoca l'assemblea dei più passati, dei rappresentanti dei capi famiglia della contrada che si riunivano per prendere importanti decisioni e per parlare dei problemi della contrada. Al giorno d'oggi invece è semplicemente un punto di ritrovo per i paesani che parlano, giocano, scherzano e magari si bevono anche una buona bottiglia di vino. Amici, ma sono tutti fradi, non covente presentazioni, in ogni dimanda una bella sciore che con queste grinta e determinazione porta in davanti la cultura, la tradizioni di Gin, a far conoscere la nostra Tiarnie e il nostro Friuli in tutto il mondo, è vero. Novella venuta su, voleva intervistarmi me come io l'intervisti io ieri. Allora Novella, singa che su al palio di Rogiules, no? Queste robe, queste fieste, che non sono neanche fieste, io pensavo che di la comunità donde che si faceva in donde in tal centro delle nostre vallate dal But, e la aiutavi proprio come una grande fusione. Allora un momento unico di chiatarsi insieme, tu l'hai giusto così. Ma sono così contento di aver cambiato canale, George, che non ho la minima idea. Dal canale di Guard plomba al canale dal But, ma bien. Dopo c'è questo placcio pieno di frutos, poemos, ma una roba meravigliosa c'è. E sono proprio contento. Vuoi che si dica stiarogiulos, ma sa tu che dici no, al Jos, col breccia, e io che sono più stagionato di te, se tu sapessi inviare che me ne la uoggio tenio, conciamo di femmine. Sì, ma Novella, ma anche noi diciamo la luce. Ma la luce è che sore, la chiarogiola per noi è che la sdosa rueda scattirin. L'ubreccia le che... Ah, l'ubreccia, vedo capito, ma c'è. Ma nu... lasci fuori, e più in avanti si va, e più rock si diventa. Ascolta, ma nu, in nodo pravi in tan l'ubreccia, perché al fuori veniva tassos di Niov. Allora, tolevi in la uoggio, qui fierso, e ci disceso. Tu avevo da via buino sbricchio sotto i scarpati freddati. Come ne slite, una grande slite, ma loro non lavin a Tolifen o a Tolilen, a lavi a divertirsi, perché una volta si divertivano anche, e più di come. Novella, chiaro, cronimi in fiducia, una volta forse si divertivano più di come. Ma voto che ti dice anche che? Allora la uoggio al guidavo e la scavaletto se ero uno de vorcheato. Io i tesribos asprizzavo stelos la niov con cui fierso de uoggio. Bien, e dopo George, di grazia che vin video telecamera. La nostra televisione. Sulla luna. La nostra televisione, fatte da involenterose, c'è un Frank da involenterose che si fa in quattro per dedicare il loro prezioso tempo, perché di due hanno il tempo per fare le robe, per mandare in avanti, per portare la nostra cultura, come dicevi prima. Tutto la fase in radio, non la fase in televisione. Fase in iodi, c'è che sono buoni di fare che tiarnielazzi. Ma il patrimonio più grande Tiarnio è stato qualche lì, l'inventivo, la passione, l'intelligenza di Tiarni, c'è detto? È vero, ma forse è dovuto al fatto che vi in poche robe, non vi nulla, no? E quindi tutti arrangiarsi con quel tic che vin. E quel tic di vin, diciamo, all'esponenziale, perché che viene da fuori, perché dici, ma con che no, noi eppure arrivi a creare robe importanti, dicevi prima, noi qui ha vinto
tre importanti feste, il palio, no? E dopo i mistirs e magia del legno. Tre importanti feste fatte da enti ingegnose che portano in avanti. Bisogna di la verità, l'importante è il nome che tramandà ai giovani, ai nostri sfrutti, questa passione qui, perché noi, tutto a un'età, io insomma vi versi 50 e dopo attacco un tica pesare, e allora l'importante è severa, portando avanti la gioventù. Giorgio, vi menti un bel par di scarpette sparom, chi podim chiamina per i troi. Chiale c'è bie scarpette, la me madone, dopo io sto e a me tutte, dos sueles, no ma tu dos sueles perché ha detto, io vuoi da perdut con loro, no? E mi detto tu la rasmigo a fa fan con che qui? Ma no, madonna, no, ma dobito c'era là. A me mi reccio las diabos chi las estuartos, ma voi su Petrois come non sai c'è. Novella, grazie, scusate la chiacchiere, ma era un momento di felicità. Io per voi, per farnos, per trasportarvi la nostra allegria e i nostri bel voi di vivi. E viva Video Telecarmo! E viva VTC! Ah, season 90. Gianluca, canu stare in lei. Mandi! Fatta una mezza partenza falsa, vai Dani con il commento. Anzi, dai. Allora vediamo questi esperti boscaioli. Ah, qui c'è stata una incomprensione tra compagni di squadra. Casali Sega l'hanno formata nel pomeriggio, anzi secondo me sono nati proprio ieri o ieri l'altro. Fino alle... Qui abbiamo gente che sta procedendo alacremente, siamo 1-1. Vediamo. Velocissimi, dai! Dai! Forza ragazzi! Allora attenzione, stiamo per terminare, dovete fare la catasta, fatta bene staccare lo strop. Attenzione! Ok, tempo preso per la prima contrada. Io sulle causie! Che stanno concludendo. Dai, sono di parte, dai! Ora preghiamo anche se c'è Marco Angileri, se vuole venire a darci una mano. Siamo tutti pronti, attenzione ragazzi, manche numero 2, meno 3, 2, 1, via! Dai! Guarda che grinta questi ragazzi! Dai! Mi raccomando! Hanno anche un po' bisogno del sostegno del pubblico, credete, Marco, dai. Sì, dai, facciamo questo applauso a questi ragazzi giovanissimi che stanno veramente dando se la giocheranno, ma è chiaro che quello che poi conta è ovviamente il tempo, ricordando l'1:18 di New Sule Tausi di prima. Attenzione, siamo quasi nel secco. Catasta, deve fare la catasta, mi raccomando. Importanza riuscire veramente a piantare bene il chiodo, perché sennò si rischia veramente di perdere parecchio tempo. Ricordiamo il tempo migliore, quello di Lusul e Tause, che con 1:18 sono per il momento la coppia da battere. Vediamo questa così, adesso vediamo questo bel finale con Vile e Sudri che stanno piantando il chiodo. Si parte con Sudri che purtroppo si sgancia, sentiamo anche il pubblico, stessa cosa il pubblico a sottolineare. Vediamo dalla parte opposta, arriva Naunine, arriva nell'ultimo, questi splendidi giovanissimi con questo. Ed ora terza posizione per Somavile con Iop Massimiliano, Iop Beatrice. Evelyn veramente, è vero, devo chiedere scusa, me l'avevano scritto diverso, no? Allora, soddisfatta, ti ho visto con una grinta veramente incredibile prima, brava. Grazie. Ma
avevi fatto le prove però. Ah sì, ma si è vista che avevi un po' di praticità, è stata brava, ti sei trovata veramente Evelyn che è andata fortissimo. Mi sei allenato poi io? Come? Mi sei allenato poi io? Ah, si è allenato di più lui. Bravissimi dunque Evelyn e Gabriel. Andiamo con il secondo, dove sono quelli di Ciurciuvint. Ciurciuvint, che tra l'altro hanno fatto veramente un tempo e per solo un secondo non avete conquistato il primo posto. Tu sei? Come? Irene. Te? Gabri. Siete stati bravissimi. Per solo un secondo dovete accontentarvi del secondo posto, perché davanti a tutti con il tempo di 1.18 ci sono Liu Sul e Taosie con Luca ed Alessia Moracutti. Bravissimi. Mandei qualche salvadia attorno, purtroppo bisogna tenere 20 Giorgio, ma se non ti operativi anche quest'anno? Ma sì, mi hanno domandato perché che stanno un puntino di al podio e no vittoria assolutamente, perché non si è in grado. Comunque vogliono partecipare e fare il possibile. Ma tu come? Sei tu sempre che tu ti alleni? No, non per fare a fare, ma giusto per capire, perché la gente si domanda, ma come Giorgio fai dopo? No, beh, io ho il mio lavoro e mi alleni la domenica, mi piace la in bici perché non hai problemi muscolari, perché con la corsa in effetti non puoi fare più di tanto perché hai problemi. Come hai provato a fare di corse perché sbaglio, però ti dici, io come mi alleni per che non mi viene la panza, ecco, del 40enne o del 50enne, esatto, capito? Esatto, e così si può bevi qualche birotto in più e essi tranquilli. Che la vuol dire? Però approfittando di te, perché tu ormai tu hai vinto, hai fatto tante gare qui al palio, però qual è un segreto? Un segreto per arrivare a è la tiaroggiole, è la loge, è che il cor, è ciumut che si corre in maniera che perché non è facile di correre con la loge. Ma il mio segreto è se avessi 20 anni di manco la res più forte che mai perché hai tante esperienze, ma a chi è gara di fadie se due ti hanno chiamato correttamente in ta fase da chiame dopo insomma con questa mia ora alla maggiore, ma non è gran segreto, no. Alle di fare la chiame bene, che è il segreto? Ma sento Nero, ma influisce la ruede se è grande, più piccole, più larghe, cioè influisce in te gare oppure no? Perché io ho sentito attorno polemiche, ma la tua cidula è più larga, la mia è più stretta e quindi forse accordi più e accordi meno. Ma io non credo che più di tanto influisci, forse vele più grande, le mie ore, però vuoi dire, se uno ha la piccola, calciate una chiaroggiole con le ruede grandi, non è che sia problema. Problema, ripeto, va fatto la chiama bene, stabile e noi siamo massa lenza di partire da urta griglie, che stanno vi fatto un tipo di griglie che a distanze leggermente di più rispetto al passato, non si partisce da place con la curva pericolose, si partisce giù dritto. Io da Rincimo cavallo. E io tipo Formula 1, è migliore forse, partendo dritto forse non tu hai problemi di all'inizio. Ecco, quindi tornando al discorso di Formula 1, allora fa veramente differenza le gomme. Sì, a chi no, Gian, chiale, ecco, a chi non dei gomme, quindi grazie Giorgio, bene gare. Noi figurarci. È sempre un piacere, cercherà con Giorgio e farsi contare. Come però Anin, seguisci sempre in diretta naturalmente, io e Gianluca, sempre così. E vieni in compagnia di queste bielle fantastiche, Mattia Laice, bielle femmine. Allora, che si stanno preparando a ce fa? Il palio dal Fen. Al palio dal Fen. E quindi queste bielle fantastiche. No, tu non fai il palio. No. Ieri fai il palio. È infortunata. Ieri è infortunata. Tu invece insieme a ieri? No. Quindi
Siamo avversari. Ah, siamo avversari, hai capito? E quindi è la prima volta che facciamo queste tentative di corse? Sì. È la prima volta, incredibile. Invece qui ande ormai Un po' di anni. un po' di anni di esperienze. Qual è il trucco? Non se che non senti, perché sennò qual è il trucco di Jim per poter arrivare insomma con manco il fadie? No, i trucchi non possiamo dirli, se no. Non si può dire i trucchi, ma qualcosina, giusto per dare, come si dice? No, niente, no? Alla morte, dall'inizio alla fine. Alla morte all'inizio alla fine. Lei che ha fatto anche lei, io non niente. No, perché siete vai un italiano ti furla, ma ne ho si faccio così. Lei che ha fatto anche lei, insomma, questi giretti con negli anni passati, voglio dire, quest'anno no, perché è molto elegante, quest'anno sfila. Voglio dire, ecco, il segreto, dato che tu non tu gareggias, no? I segreti per ogni contrada I segreti non si sono preziosi e Però quindi voglio dire, magari, non so, il peso, magari... no, quest'anno è cambiato il regolamento, vin il stesso fascio Stesso passo per tutti, non sai io? uguali, tutti Magari non sai la slimmi, nel senso una più... mutandoni sono sempre che Mutandoni sono sempre nuovamente che... anche no vin, no, dopo insomma Non rivin a tirare fuori un segreto. no. Non sto io di la gara, Gianluca, non sto io di la gara e dopo decidi no così in fantasie. Grazie a queste belle sfantates. E invece questa bella giovane ragazza che intraprenderà questo percorso formativo con la Loge, ecco, quelle prime, cioè ci senti su qualche ente di brivido o siamo tranquilli? No, sono agitatissima. È agitatissima, questo vale perché essere agitati poi ti porta adrenalina e quindi l'adrenalina ti porta a tirare la Loge. Poi chi è la compagna con te? Si chiama Anna Dosso. Anna che sarà da qualche parte. Da qualche parte in giro. Si sta riscaldando, vedete che si sta Esattamente. Bene, allora buona gara, tu come ti chiami? Angelica. Angelica, c'è bien noms che venga qui in tiane, ma c'è bien noms in tiane. Bene Angelica, buona gara, noi andiamo a vedere il palio da Seon velocemente, no? E dopo ritorniamo naturalmente con le Chiarosule. Chi dei due fa il colpo di morra? Sempre se siete capace di fare. Boh. Vai, vediamo. Oh, Secco e Enrico che hanno a disposizione eventualmente i conis e la mazzetta se dovesse stringere il tronco. Luciano, lasciamo il fischio a te per la prima sfida. Bene, siamo partiti e qui chiediamo la collaborazione al pubblico perché qui dobbiamo aiutare a sostenere il taglio da parte di queste contrade. Abbiamo detto che scende subito in campo. È un palio molto faticoso, ragazzi. Dai che ci siamo! Forza, andiamo avanti! Bravi ragazzi! Abbiamo... Allora, andiamo a conoscere un attimino velocemente. Approfittiamo. Allora, c'è nome. Andrea. Valentino, io non che mi avete avuto un problema col Seon, come mai? Sciot che con le vibrazioni che si è smolato il mani, no? Si è smolato il mani, però siete arrivati da Pit lo stesso. Dura però. È dura, sì. Buona, sì. Usa me, hai fatto un buon team. Ma insomma, mai. Bisogna allenarsi, è vero. Sì. Come aspetti naturalmente anche che sul sovente al finisce il loro gioco, ma sì ormai da Pit, naturalmente l'influisce tanto il Seon, c'è mucca le gucciate, c'è mucca scorre all'interno dal FAU, in Porcan Poyan naturalmente cae là, Tiran cae là il Seon col fier che va ad agire, va a fa trit sull'en e quindi di conseguenza vuol sempre più forza per poter arrivare e da Pit, ecco, e sono arrivati di Ciorciovent, Ania conosce anche i due di Ciorciovent, allora dure, assai, c'è nome, Alex.
Alex, e dopo qui vino? Gabriele. E Gabriele, Alex Gabriele. Sono mai così dure? Tavi, non tavi? Ciao, sì, ma... Dat ik door in lijn. Il duro in lane, però vuole anche un tipo di allenamento, c'è Si partito ma si ricorda. Ah, ecco, giusto. Il problema è anche partire massa veloce. A lei miglior là con calma e dopo aumentare. È vero. No, comunque una buona prestazione, dai. Siamo partiti con la seconda manche. Allora, gli Schultausi vengono da una tradizione molto importante di Boscaioli, quindi sicuramente molto bravi. Invece a Place anche qui abbiamo invece, e non si nota subito, una scuola di Seons che dicono vengano dal Canada, che secondo me in questo momento sta facendo la differenza. Sta per andare, perché sono molto avanti, però anche loro qui hanno un tempo sicuramente migliore rispetto alla prima mancia, ambedue. Allora attenzione, Place, non siamo lontani, attenzione! Sta per cadere! Perché poi quando arriva in fondo il taglio, eccolo là! Bravi! È stata dura, ma anche per loro ce l'hanno fatta in sequenza. Allora andiamo a conoscere ormai anche Federico che sono arrivati insomma. Sì. Allora, ci metti slade, dure? No. Mi pare che sei slazzo, ma tu hai un fisicato che alla grande. Tu invece ci metti Adam. Allora ci metti slade qui. Ben, ci stavo in È stato un buon risultato, eh? Sì, sono sì, spring. Sì. Come io invece l'esperienza qui, Adriano e Carlo. Allora, Sì, è stato duro. è state dure, ma chi giovani si fumava in denti a manetta? Sono più giovani. L'esperienza chi dio buon Avevo polmons e braccia. Avevo il polmone e braccia. Di culo come tutta la roba. Comunque dai, l'ade bene lo stesso. Boh, sì. Io da lì dopo il finale comunque sarà. Grazie Adriano. Grazie. Ecco qui io noto dei Seons relativamente corti, sapete che c'è un regolamento molto preciso, una lunghezza minima, una lunghezza massima, anche qui potete notare l'altezza è necessario fare quando il segone comincia a bloccarsi. Eccolo qua, hai visto? È arrivato il termine delle fatiche per Cleonis, mentre guarda ora ancora qualche centimetro. Questa gioventù, come vuoi dare la colpa al Seon? Sì, sempre una scusa. Sempre una scusa, Allora, ci metti gelare, sai che dura. Beh, non credevi che fosse un filino banco facile, invece denti c'è che nascondeva qualche asperità. E quindi, ma però Seon, lavi e benon? Perfetto. Ci ringraziamo il tecnico Puntel Paolo che l'ha tirato perfetto. Io adesso vi i tecnici, qui è sì come una scuderia Ferrari, no? Tutti i lavori per un obiettivo unico, vinci naturalmente il palio da Silvano. Benissimo, c'è nome, c'è musica. Puntel Lorenzo. Ecco Lorenzo, grazie Lorenzo e bene continuazione. Siamo pronti? Via! Veramente andando bene, almeno in questo prima parte iniziale di palio per loro. Ricordo Mattia Giovanni e Moreno Zamparo che si trova. Allora qui ci sono i commenti, stiamo a metà strada ragazzi, perché senti, finale vuol dire per un anno sperpeggiare Dai, 1-3, vai! Bravo Giovanni, bravo Bocca, complimenti, grazie ragazzi. Non è facile, ma a una certa età si può arrivare a fare tutto. Ecco, allora, intanto la prima domanda che è da fare è che Seon è regucciato bene? Pensi di sì? Pensi di sì, mi pare che io serve fuori, che Seon, ci muotare che Seon è regucciato bene? Insomma... Manca 3 dinci. Manca 3 dinci, reso, Allora, a Cean, di Cean Seiso?
Dal 46. Ecco, dal 46 al tiro in timone Seon, una roba incredibile. No? Bravissimo. Bravissimo. Buon, bene prestazione, dai, speriamo di arrivare anche sul podio, dai. Vediamo già da subito due tecniche completamente diverse, con Nomine che sta facendo scorrere velocemente, magari dando minore forza al Seon, a differenza di quelli di Bergeshop e Ketchup che stanno lavorando. Folcloristi di Nomine, un pochino in difficoltà, Bergeshop e Ketchup. Ultimi momenti di taglio, anche in questo momento il finale per i nostri amici austriaci. 2.36 il loro tempo e non è male se confrontando poi ad altri avversari. 2.36 dunque. Un'ottima sfida, qui adesso però che nulla da fare. No, bene, dai. Abbiamo provato poco, se non la va bene. Provate il primo anche come Fradi, se la va bene, dai. Sento una roba, mi pare che avete fatto un buon tempo. Sì, sa mai di sì, dai. Speriamo bene a fine. Ci mollavi a Seon? Beh non. Dicevo che viene avuto di fortuna con il suo compleanno. Ah, dal compleanno. E quindi anche questo l'ha influito, dici? Esatto. No, comunque pensai di essere sul podio, probabilmente. Beh no, per essere il primo viaggio, beh non, dai. Ecco, la gioventù, Tint Frestia, Int naturalmente che sei da fa, muscoli e via, dai. In bocca al lupo, dai, speriamo di arrivare sul podio. Tronco e direi che fra pochissimo arriverà a metà, stanno veramente viaggiando, ma anche Sudri, sapete la parte finale della proposta, quindi hanno sì fatto una gran fatica, ma si sono anche divertiti. Si sono messi in gioco scendendo in piazza a rischiare di chiudere con l'ultimo pilone il palio dal Seon. Allora, mi pare che lei non era un Seon, era un rasor. Siamo qualche secondo. Che avevi sai, era un rasor. Ma rasor, sì. Alla tagliata non deve una play. Ma senta che, ma vuole che. Fisici, muscoli. Se non ti smurgi che lei ti resta tal miec. Sì. Non ti tiri sfornue. Ma sento una roba, vuole il muscolo o vuole anche un ti conosce l'impresto e sapere come si comporta? A vuol ti doi, ti che ne di che di che là. Però vuol farci, dai. Hai 20, non sai, 11 volte, non sai. Ma io sei stato via. Io vengo dal Canada. Ah, e allora che il Seon arriva dal Canada allora? Dai voti. Ah, io sto là. Comunque una biale prestazione, dai. Terza posizione per Nomine. Englaro Fabio, Englaro Cristian. Un tempo di 1:22. E ora il secondo posto per Place Adam Kragero. Kragero Adam e Kragero Federico. Secondo posto, gran tempo. Il tempo fantastico, 1:04, l'applauso per Ville. Gaspardo Tiziano ed è Franceschi Paolo. Un tempo direi fantastico, ricordo 1:04.
cosa, oltre a questi droni, loro vinceranno anche il Sion che sarà donato, vero? Ecco, abbiamo anche una premiazione particolare vincitore in memoria al... protagonisti partiti, vediamo le basi e poi qua c'è un mix, qui c'è forza mista anche a tecnica, soprattutto nella maniera in cui sarà legata un po' il fascio di linea, perché è fondamentale anche farlo sì in velocità, ma vediamo, che bella battaglia, arrivano! Allora attendiamo ovviamente, ci arriva veramente, devono oltrepassare, posizionare poi Giancarlo Giuliano, alzare le mani. Terza posizione per Vile! Maier Fabio, Maier Thomas. I secondi, l'applauso per Somavile! Vicenta Giorgio, Vicenta Patri. Ed ora i vincitori, che sono Liusul e Taosie, vincitori di questo palio da fiamme! Flora Stefano, Zamparo Matteo. Bravi, bravi! Allora Teo, ce multe zelade, mi pare che si laat benissimo. Le laat doet komen door Loiswitzer. Ah no, bene dai, siamo contenti. Abbiamo cercato di approfondire bene i dettagli, di specificare bene tutti i punti, le alzauling, la posizione, ci mettiamo le legna, prima che pesante, dopo, perché questa andare c'è tante grosse, no? Allora bisogna studiare anche che robe, no? Perché che è pesante, tu chiappale sulla bessole e dopo invece che si arriva, cioè con due mani, che più leggere, si mette una parola. Bisogna studiare un tic, un tic. Ecco, Stefan, come vi informati a chi da mangiare e bevi? Allora, mi pare che birrote che abbiamo bevuto prima delle gare, mi pare che ha giovato. La birrota vuol sempre. A voi sempre, comunque mi pare che eri ben sincronizzato. Sì, i pronostici da binore mi lasciavano un tic a desiderare, ma voi avete tutto bene. Avete tutto bene, come? Ecco, la chiame, Eise bloccate benon o si ti attingono novità slanta a fare il palio? Tu mi intervista dopo, dai. Ecco, ed intervisti dopo. Buon, grazie, Brash. Titi, vediamo queste protagoniste. Vediamo chi è, sono più o meno tutte allo stesso livello, ovviamente poi bisognerà vedere, anzi sono già in partenza le regate di Sudri con Cente e Sconfiate subito dietro, vediamo le gare, vediamo che termina. Sono partite per prime, stiamo vedendo un ritmo incalzante delle stato dietro, stanno andando come dietro il formamento vantaggio per questi ultimi Sudri e sono ormai ore
primo, Sonville secondo posto. Attenzione, volata, attenzione! E dopo Casalisega per il quarto posto davanti a Stoneblatt con il quinto. Che gran bella battaglia abbiamo vissuto, un preludio direi ottimale per quello che sarà tra pochi minuti la vera battaglia. Il Palio d'Altiarogeles è legato velocemente il ferro, questo ovviamente ha precluso le posizioni di vertice, ancora grande. Attenzione! E anche un po' più tardi, le sorelle News. Ed ora le terze classificate, contrada vincente! Maieron Paola, Gressani Orietta. Saliamo di un gradino del podio con le seconde classificate. Sonovile! Romanin Paola della Zonca Giulia. Ed ora la vittoria che esce dai confini del comune di Paluzza per andare a Sudri! Dell'Issier Astrid Corniento Alionca. Bella questa cartolina con le tante protagoniste di questo Palio dal vento Altiarogiole, mentre nel sottofondo We Are The Champion a sottolineare la splendida vittoria di Astrid Demissier Corienco Aliona di Sudri, le vincitrici di questa gara. L'applauso per tutte queste protagoniste. Sudri, Pardaur, Claudes, Ciucciuvente, Stoneblatt, poi dietro Casalisega, Cente. Ancora un vantaggio importante, se la giocheranno, ovviamente sto parlando in questo caso di Patrick Vicenta, Michele Rovere, Gesù Vicente Rovassi, Alessandro, che parlano di Sudri, sono mille del Sud e Danzie, ormai una sfida, vediamo l'ultimo per ripartire anche giustamente in questo momento, il passaggio anche di Pardaur. Sarà ovviamente una sfida che vivremo fino all'ultimo, ricordo dovranno passare tra le due palle di filo, rotolate e nella partita ecco il Sud e il Taus, che non devono essere davanti.
24 per la grande fatica la medaglia d'oro 2006 di Torino. Nel fondo passa anche Vile in questo momento. Attenzione, ovviamente arriva in questo momento Somovile con Ceruta, Autovile, Sudi. Abbiamo veramente completato il podio, una vittoria quasi insperata, quella di Ursula con questa città in quel borgo. E non hanno vinto solo questo, perciò una gioia più che meritata per le Ursule Tausie, per la vittoria che arriva per la prima volta in 35 anni di storia del Palio della Chiarogole. Fate attenzione fino all'ultimo, fino a quando non si chiuderà la competizione. Arrivano tanti altri protagonisti, tanti a questo momento Cleules, stanchissimi. Grandi festeggiamenti a chi dal piace naturalmente di Paluce per il Palio 2019 che dopo 35 anni la prima volta in assoluto ha vinto la contrada di Tausi Usul. Tausi Usul, vedete che sono i partecipanti, vedete se io ci attengo un momentino. Io ho detto in locale qui, stai intervistando, un momentino, è stata vissuta su Fierte, una bella chiame, una bella organizzazione, una bella sinergia tra persone e ha portato naturalmente alla vincita di che spaglio qui. Per imparare le contentezze, Marco, un personaggio, il che è del secondo staffette. Allora Marco, alle anche la Tentin, finalmente io l'ho fatto. Sì, era ore. Io non arrivavi a pensare di vincere, perché andai a passare masse con la Chiarogule sempre sfortunato, siamo arrivati al podio tagliati, una volta riusciamo a vincere ma si è rotta la Chiarogule, insomma questa volta non sarà bene. Però che stanco, grazie con la complicità tanti di Checca dal Teo e naturalmente da Stefan che va la chiama che l'hanno fatta bene, insomma era equilibrata. Era equilibrata la Chiarogule, la chiama era perfetta e loro bravissimi si arriva a Prims, quindi però in prima staffetta era in seconda, no? Perché non ti mollato, disegna il primo gruppo, ma ci aveva fatto a recuperare? Noi io ero attaccato dei Prims di Giorgio e Alessandro e io ho detto che io avevo a vonde e mi sei subito buttato in sorpasso. E di Tite avevi già un vantaggio e noi abbiamo tenuto duro. E tu hai mantenuto in vantaggio 40 metri fin da fin. Sei stato veramente bravo. Non sai dove che c'è la sforza sinceramente. La sforza, l'adrenalina arriva. Perché veramente a metà sentivi il fisico proprio al massimo già e non sapevi che ci calava a finire. Allora il destino ha voluto che noi arrivassimo primi qui al Palio dal 2019 e il Palio del 2019 l'ho vinto. Ecco, grazie a te, grazie a questi atleti, insomma, in una certa età, no, che è la competizione anche con i giovani che arrivare a fare. Quindi anche un Giorgio dice tutti questi personaggi di importanza qui e l'abbiamo fatta. Questa qui è il Palio, le emozioni dal Palio dal 2019, noi vi lasciamo naturalmente in armonia e in simpatia, vignette foggi ogni tanto a godere anche voi di queste belle iniziative scadenziane. Mandi tutti e alla prossima! Con la terza posizione per la borgata di Vile! Andrea, Flora Piermario, Cralgero Terry, Silverio Paolo. Continua ovviamente a premiare Massimo Menti, il sindaco di Paluzza. Adesso seconda posizione, una gran bella battaglia con i vincitori. Sto parlando di Somovile, i secondi. Di Centa Patrick,
Rovere Michele, Dicenta Giorgio, Morassi Alessandro. E adesso i vincitori che si sistemeranno nella posizione più alta di questa tribuna. L'applauso per i vincitori del 35esimo Palio d'Astia Roggiole Lusu. Morocuti Johnny, Morocuti Antonello, Kraigero Marco, Merluzzi Patrick. Venite Devono venire qua in alto i vincitori, qua su in alto. Anto, non sbagliare riga, vieni in alto. Ovviamente si stanno complimentando un po' con tutti gli avversari e questo Palio d'Astia Rogioles uscirà dai confini del comune di Paluzza. Il gonfalone consegnato dalle mani del sindaco in questo momento ai vincitori di Liusul Tausie. Vediamo e sentiamo il tifo di un'intera borgata presente per gran parte qua, una festa finale direi fantastica, anche se il gonfalone, il Palio esce dai confini di Paluzza, è sicuramente più che meritata la vittoria di una squadra che si è visto subito che puntava almeno al podio, mai in discussione la loro leadership durante tutta la gara, sempre davanti, perciò meritato questo successo di Liusul Tausie.